Eccoci qui. La precedente puntata ci ha permesso di sbirciare in un remoto passato dove una ritualità a noi sconosciuta ha sacralizzato continuativamente un territorio, quella dell'area archeologica di San Martín de Corleana d'Aosta, per quasi 2500 anni. Facciamo ora un balzo in avanti per portarci a ridosso dei secoli precedenti all'anno zero. Nei 3 secoli prima di Cristo, l'esercito romano era il più organizzato ed efficiente del mondo. Eppure, le popolazioni dell'arco alpino occidentale riuscirono a dargli costantemente filo da torcere. Ma chi erano questi temibili rivali dei Romani? L'arco alpino occidentale e le pianure antistanti erano abitate da numerose tribù nate dalla commistione del ceppo ligure e di quello celtico. Queste popolazioni vivevano di agricoltura e pastorizia ed erano organizzate in federazioni di villaggi. Il territorio non era densamente popolato, ma le testimonianze archeologiche indicano una vivace attività artigianale e contatti culturali e commerciali anche a lungo raggio. Ci troviamo nel Biellese, sulla Bessa, un territorio particolare dal punto di vista geologico, archeologico e quindi storico. La Bessa è un terrazzo alluvionale formato dal ghiacciaio del Monte Rosa che nell'era quaternaria è scivolato verso valle, portando con sé parte di quell'oro che conteneva in giacimenti primari che si è depositato in depositi alluvionali. Sappiamo dai rinvenimenti archeologici e dalle fonti letterarie che questo territorio era già sfruttato prima dell'arrivo dei Romani dalle popolazioni indigene che abitavano in questa zona, in particolar modo i Salassi, che insieme ad altre popolazioni del Piemonte nord-occidentale, i Libui della pianura vercellese, afferivano vicino al corso del Delvo e del Cervo, i fiumi che sono vicini appunto alla Bessa. Taurini, Salassi, Libui, Bagenni, Statielli, Cozii. Questi i nomi tramandati delle tribù preromane di cui è stato scritto dagli storici successivi. Nell'età di Augusto, il geografo Strabone ci parla appunto dello sfruttamento del sedimento aurifero della Bessa da parte delle tribù dei Salassi e Libui. Dopo la conquista di Roma di questi territori, le popolazioni indigene continuarono a lavorare per i Romani nell'estrazione del prezioso metallo. Come facevano i Salassi e i Romani a ricavare l'oro? Ovviamente dovevano raggiungere gli strati più in profondità e quindi questi grandi cumuli che si vedono alle mie spalle e ai miei lati sono i resti di un'attività umana che accumulava appunto in cumuli la parte superficiale di grandi ciottoli di medie e grandi dimensioni per arrivare ai sedimenti inferiori, ghiaiosi e via via più fini. Queste sabbie venivano lavate in grandi canali di scolo per far emergere e recuperare le pagliuzze d'oro da queste miniere a cielo aperto. A dirigere questo lavoro vi erano i pubblicani, pubblici appaltatori romani che sfruttavano la manodopera locale, migliaia di operai provenienti dalle popolazioni sottomesse, e poi inviavano l'oro a Roma. Sulla Bessa non abbiamo solo i resti della lavorazione dell'oro in questi grandi cumuli di ciottoli, ma abbiamo anche tracce degli abitati, di abitati temporanei, delle popolazioni degli ctimoli. Dire che i romani non si sentivano particolarmente a loro agio sulle Alpi è davvero un eufemismo. Fu solo con Cesare che i romani fecero di necessità virtù e vinsero l'inconscia diffidenza nei confronti dell'ambiente alpino che divenne cruciale per il passaggio delle truppe verso la Gallia. Il controllo dei valichi alpini, perfezionato sotto Augusto, era fondamentale per la politica espansionistica romana. L'annessione delle popolazioni locali avvenne sia in punta di Gladio, sia grazie a un'assidua azione diplomatica. Le popolazioni delle montagne, orgogliose e indipendenti quanto quelle della pianura, erano rispetto a queste ultime avvantaggiate dalla natura dei luoghi che occupavano. Tuttavia, i Romani non potevano lasciare loro il controllo dei passi alpini e delle vie di comunicazione, cruciali per garantire la supremazia politica e militare. Tanto meno potevano lasciare loro il controllo delle ingenti risorse dell'ambiente alpestre. Tra i nemici più ostici di Roma c'erano senz'altro le popolazioni celtiche che popolavano l'arco alpino. Sembra incredibile, ma nel I secolo a.C., quando il dominio di Roma si estende ormai dall'Atlantico all'Eufrate, ancora non erano sottomessi i popoli dell'arco alpino, e in modo particolare quelli dell'arco alpino nord-occidentale. Qui abitavano i Salassi, che controllavano il territorio della Valle d'Aosta, e le tribù delle Alpi Cozie.
Questi popoli erano riottosi al dominio romano, orgogliosamente autonomi e controllavano il territorio, comprese le vie di accesso ai valichi, e naturalmente pretendevano di essere pagati ogni qualvolta qualcuno decideva di attraversare le Alpi. Prima dell'arrivo dei Romani, la Valle d'Aosta era abitata da una popolazione di chiara origine celtica, a cui i Romani stessi hanno dato il nome di Salassi. Questi Salassi vivevano principalmente sulle montagne, nelle valli laterali, probabilmente non avevano una città loro nella piana di quella che poi sarà Augusta Pretoria, ma vivevano sparsi in insediamenti, probabilmente alcuni dislocati alle pendici della collina settentrionale di Aosta e appunto nelle montagne. I Salassi vivevano principalmente di montagna, quindi di risorse naturali che si potevano trovare nelle valli e nelle montagne, e questo ha fatto anche sì che fossero molto avvantaggiati nelle guerre che si sono succedute con i Romani, perché i Romani assolutamente non erano abituati a combattere in territori aspri, territori montani, e invece i Salassi erano in questo caso abili soldati di montagna. Per i Romani era fondamentale assumere il controllo diretto o indiretto delle vie di transito che per la Valle d'Aosta erano due: il passo dell'Alpe Spenina verso nord e le regioni della Germania e quello dell'Alpe Sgraie verso ovest e le regioni della Francia. I Romani, dopo aver pacificato l'Italia centro-meridionale e conquistato la pianura padana, avevano bisogno di espandersi a nord, avevano quindi bisogno di controllare le Alpi, controllare tutte le strade e i valichi alpini delle Alpi e sfruttare anche quel serbatoio di risorse naturali che le Alpi costituivano. In particolar modo pensiamo al legname, all'acqua, ai pascoli, ma soprattutto anche alle risorse minerarie. Oro e rame per i Romani erano importantissimi e le Alpi erano ricche di giacimenti minerari di questo tipo. I Salassi nel territorio della Valle d'Aosta, i Cozi sulle Alpi piemontesi, furono un argine importante all'espansione romana per lungo tempo. Dopo aver sconfitto i Salassi, Augusto proseguì la sua campagna di pacificazione delle Alpi utilizzando i suoi migliori generali, i figli Druso e Tiberio, il futuro imperatore. Queste guerre si protrassero almeno fino al 14 a.C. e la vittoria finale fu celebrata con un monumento, il trofeo di La Turbie, eretto nel Dipartimento delle Alpi Marittime. Questo trofeo reca un'iscrizione solenne, di cui sono rimasti soltanto alcuni frammenti, ma che ci è riportata per intero da Plinio. In questa iscrizione erano ricordate le 49 tribù che erano state sconfitte da Augusto. Al fondo di questo elenco c'è anche il ricordo di quelle tribù che invece non erano state vinte perché avevano sottoscritto un patto con Augusto e quindi avevano evitato la guerra. Tra queste anche le tribù del re Cozio. In Valle di Susa, ad esempio, regnava il re Cozio. Il suo regno si estendeva lungo la Valle di Susa e anche nell'alta valle della Durance e dell'Arc. Egli soprattutto controllava due vie di comunicazione molto importanti per le Gallie e i passi del Moncenisio e del Monginevro. Ben consapevole della superiorità militare romana e forse anche sedotto dalla proposta di alleanza di Augusto, Cozio decise di accettare il patto con Roma. Perse naturalmente la sovranità politica sulla Valle di Susa, ma rimase a controllare di fatto il territorio. Egli assunse il titolo di prefetto e l'aristocrazia segusina poté continuare a controllare il territorio. La capitale delle Alpi Cozie, Segusium, oggi Susa, si strutturò come una vera e propria città alpina e si dotò di straordinari monumenti. Tra questi anche l'Arco di Augusto, a simboleggiare il rinnovato periodo di pace in questo territorio, un monumento dai marcati connotati simbolici. Studi molto recenti ci mostrano qualcosa di molto particolare. Uscendo dal palazzo prefettizio, cioè il luogo nel quale Cozio amministrava il potere di Roma in valle, e raggiungendo il centro della via antica, ruotandosi di 90 gradi per scendere al foro si ha una visuale molto particolare.
Il Rocciamelone, che è la più eminente montagna, appare esattamente al centro del fornice e anzi la punta va a toccare esattamente la chiave di volta. È una scenografia eccezionale che gli architetti romani hanno ottenuto applicando la geometria euclidea. Ma qual era l'effetto che poteva fare questa visione sul viandante antico? Ma direi innanzitutto la sottoposizione delle Alpi al potere di Roma, forse in senso anche un po' provvidenziale, e poi la fusione delle popolazioni indigene con i nuovi arrivati, delle divinità locali con quelle romane. Sul finire del I secolo a.C., quindi, i Romani raggiunsero il pieno controllo dell'arco alpino occidentale e delle pianure da esso comprese. E gli stessi Romani non mancheranno di sottolineare questo importante risultato con testimonianze materiali. Monumenti dal grande valore simbolico a rappresentare la magnificenza del nuovo regime, ma anche infrastrutture importanti, strade e città che costituiranno un segno concreto dell'avvenuta romanizzazione. Un tema che esploreremo nella prossima puntata.